Silenzioso è il fondo del mio mare. Chi indovinerebbe che vi si nascondono bizzarri mostri? Inalterabile è la mia profondità, ma essa risplende di enigmi e di risa fior d'onda. Un sublime, vidi oggi, un solenne, un penitente dello spirito. Oh, quanto rise l'anima mia alla sua bruttezza, col petto gonfio, simile a colui che aspira. Così se ne stava quel sublime e silenzioso, ornato d'orribili verità, in suo bottino di caccia, e ricco di abiti cenciosi, anche molte spine pendevan da lui. Ma non vidi una rosa. Egli non ha ancora imparato il riso e la bellezza. Cupo era tornato questo cacciatore dalla foresta della conoscenza. Ritornò dalla lotta contro bestie selvagge, ma la sua serietà rivelava ancora una bestia selvaggia, non domata. Egli stava là, come tigre che vuol spiccare un salto. Ma a me non piacciono coteste anime tese, non mi vanno tali esseri chiusi in se stessi. E voi mi dite, amici, che non bisogna disputare intorno ai gusti. Ma se tutta la vita è una lotta per i gusti, il gusto è insieme il peso e la bilancia di colui che pesa. Guai a chi vive se volesse vivere senza disputare sul peso e la bilancia di coloro che pesano. Se questo sublime si stancasse della sua eccellenza, allora soltanto si rivelerebbe la sua bellezza. Allora soltanto io vorrei gustarlo e gli troverei sapore. Solo quando si sarà allontanato da se stesso, egli potrà saltare oltre la propria ombra, dentro il suo sole. Troppo a lungo sedette egli nell'ombra. Le guance impallidirono al penitente dello spirito. Quasi morì affamato nella sua attesa. Disprezzo c'è ancora nell'occhio suo, e le labbra s'atteggiano ancora al fastidio. Egli riposa, è vero, ma il suo riposo non si è ancora disteso al sole. Egli si dovrebbe far simile al toro, e la sua felicità dovrebbe aver l'odore della terra e non del disprezzo della terra. Vorrei vederlo come il toro bianco, che precede sbuffante e muggente l'aratro, e il suo muggito dovrebbe esaltare tutto ciò che è terreno. È ancora tenebroso il suo volto, l'ombra della sua mano l'oscura ancora, è ancora offuscato il senso dell'occhio suo. La sua stessa azione l'avvolge come in un'ombra. La mano oscura l'attore, egli non ha ancora superato il suo atto. Mi piace in lui il collo di toro, ma voglio vedere in lui anche lo sguardo d'angelo. Egli deve dimenticare anche la sua volontà di eroe. Voglio che sia un uomo elevato e non soltanto un uomo sublime. L'etere stesso dovrebbe sollevare colui che ha perduto la volontà. Egli vinse le fiere, egli sciolse gli enigmi, ma dovrebbe redimere ancora i mostri e i misteri che ha in sé e trasfigurarli in divini fanciulli. La sua conoscenza non imparò ancora a sorridere e ad essere senza gelosia. La sua fluttuante passione non si è ancora calmata nella bellezza. In vero, non nella sazietà, ma nella bellezza devono tacere e sommergersi i suoi desideri. La grazia appartiene a coloro che hanno il pensiero elevato. Col braccio sopra la testa, così dovrebbe riposare l'eroe e vincere così il suo stesso riposo. Ma, appunto, all'eroe il bello appare come la più difficile delle cose. Irraggiungibile è il bello per ogni volontà troppo impetuosa. Un po' più, un po' meno. Ciò, appunto, è qui molto, è qui tutto. Starsene coi muscoli inattivi e la volontà disarmata. Ecco ciò che riesce più difficile d'ogni altra cosa.
o sublimi. Quando la potenza si è fatta clemente e discende nel viso, chiamo bellezza una tale discesa. E a nessuno chiedo come a te, o potente, la bellezza. La tua bontà sia l'ultima tua vittoria su te stesso. Io ti stimo capace di tutto ciò che è perverso, perciò ti domando il bene. In verità, io risi assai spesso dei deboli che si credevano buoni perché avevano rattrappite le zampe. Imita la virtù della colonna. Essa diviene sempre più bella e delicata, ma internamente più dura e atta a sostenere il peso quanto maggiormente si eleva. Sì, o sublime, un giorno tu sarai anche bello e porgerai lo specchio alla tua propria bellezza. Allora l'anima tua proverà il brivido dei desideri divini e vi sarà adorazione nella tua vanità. Giacché è questo il mistero dell'anima. Solo quando l'eroe l'ha abbandonata e si appressa nel sogno il supereroe. Così parlò Zarathustra.